In gkopinia in fmedia in la stea, in le città da Mifapa, in gli gopi sono stati Ripikipiki, in un molehissima infanzi game, in certaine glitter... Ubonco, da mo'ina tocca quene Ubonco, na vana pata vati babu bohra hapa, upazuadi va vifupa, no vashukuro, madaktari bengwa, va moi, annavesa kotengeneza, annavesa koveka, tsuma, alla vahata, upazuadi va Ubonco, una fagnica, una vagoncia, una nu faiica sana, venge va napona. Ubonco, da mo'ina tocca, ubonco, da mo'ina tocca,